Ciao bambini, oggi leggiamo e adesso a nanna, cuccioli. I cagnolini. Fate la nanna, buffi cagnolini. Vi cullano le note dei violini. Bau, bau! Vogliamo ancora un po' giocare. Io voglio un asso, lo voglio mordicchiare. Lui mi schiaccia, mi spinge. Fatti là! A dormire come si fa? Basta abbaiare, adesso fate piano. Fate la nanna su un comodo divano. Anche per gli uccellini è ora della nanna, ben stretti tra le ali della mamma. Cip cip, cip cip, aspetta! Prima di andare a letto vorrei ancora una briciola o un vermetto. Zitti piccoli miei, se no vi sgrido, fate la nanna subito nel nido. Il letto non è mai abbastanza largo per i ricci che cadono in letargo, ma con la mamma che canta una canzone si dorme subito e si dorme benone. Ascolta i grilli, cantano anche loro buonanotte e tanti sogni d'oro. Due gattini color cacao sono pronti per la nanna e fanno miau! Mamma gatta li guarda, sono belli! Peccato siano anche un po' monelli. Ma ora che dormono cullati dai bei suoni, anche i micini sembrano più buoni. Un valser suona per i coniglietti, che fa la nanna dentro a quei cassetti. Dormiamo sempre qui nel comodino e prima di dormire ti mandiamo un bacino. In un freddo mattino di gennaio dormono i pipistrelli in solaio. Guardate, dormono a testa in giù! Io non so farlo! Non sai fare tu? E adesso a nanna cuccioli, Matt Wolf. Guardate, dormono a? seniori controlli! Guardate!